Il mio sogno è nutrito da abbandono, di rimpianto. Ma sai quando ti accorgi di essere invecchiato? Nei momenti di difficoltà. Perché quando sei giovane, guardi avanti. Quando sei vecchio, comincia a guardarti indietro. Oh, ma come ti chiami? Fabrizio. Fabrizio. Me lo ricorderò. Non amo che le rose che non colsi. Oh, mi dispiace. Per cosa? Per tutto. Non amo che le cose che potevano essere e non sono state.